Giuliano Mensà Alta Rugo, eh? Appassare l'aria! Veloci! Sì, dove credi di essere? Eh? Credi di essere all'altezza? Poi al mare? Eh? Sono al mare, sì, signor! Sì, cos'è questa cosa rossa? Cos'è? Questa ciuffaraia, ma... Un petto in incelema a casa! No, signor! Questo pizzetto lo voglia tagliare? Sì, signor! E qui, questo cane, a cosa c'entra? Ma da giù, sì, signore! E la racchetta? La racchetta dove l'abbiamo? A casa, signori! Lei? Eh? Va bene! Lei è troppo alto! Si accorti subito! Sì, signore! Quando dico sono stato chiaro, dovete rispondermi Sì, signore! Sono stato chiaro? Sì, signore! Non ho sentito? Sì, signore! Dove ti chiami, figliolo? Mensa, mensa Giuliano, signore! E da dove vieni? Da Secchiano, signore! Da Secchiano! Da Secchiano, dice! Solo due cose vengono da Secchiano I tori e le checche E io non vedo le corna Quindi, devi essere una checca! No, signore! Durante il corso, incontra Caterina E dopo varie peripezie Lei lo incastra E lui decide di sposarla Così, Gatti! Si fa così, Gatti! Caterina, ti facevo più leggera Non pensavo che mi metta dieta, eh? Allora, dimmi via con su, via! Trent'anni prima Sarebbero usciti così Sarebbero usciti così